pagina di Pinocchio. Lui ci ama, mi è preso a tal punto dai vostri social. E questa sarebbe la bella fatina che deve competere con me. Ti farò vedere io chi è la più bella delle favole. Uè, mamma ro Carmen, ma c'è sbagliata favola? Specchio, specchio, servo delle mie brame, chi è la più bella del reame? No, io non ci sto. Ho accettato il posto di lavoro per la crisi, ma mi avevano garantito di gestire una sola persona, e precisamente la strega maligna. Ma tu chi sei? Come osi, servo? No, in un servo proprio. Io sono la tua regina, e tu sei il mio servo. Devi solo rispondere alle mie domande. Mamma mia, siete ancora più brutti senza cappuccio. Basta, specchio. Pulcinella. Specchio. Cinella. Specchio. Ho detto specchio, non farmi arrabbiare che diventi una strega. Anime Pompeia, potete ancora peggiorare. Specchio, specchio, servo delle mie brame, chi è la più bella del reame? Ma siete sordati orecchie, e ve l'ho già detto. Devi solo rispondere, servo. Vabbè, se servo a questo, la più bella del regno delle favole, scusate signora strega, la più bella del regno delle favole è la fata turchina. Cosa ha lei che io non ho? Oh Gesù, ma questa non sa niente delle favole. Scusate, ma se voi siete una strega e lei una fatina, potete mai essere voi più bella di una fatina? Con la magia posso essere chi voglio, non vedi? Signora strega, scusate se mi permetto, ma secondo me a magia non è riuscita. Maledetto specchio, io ti distruggo. Pulcinella? Pulcinella cosa? Mi chiamo Pulcinella. Maledetto specchio, ti farò vedere io. Pulcinella, mi chiamo Pulcinella. E questa è nata favola. Alice? Alice? Cappellaio? Alice? Cappellaio, qui non c'è Alice. Scusa, tu chi sei? Fatino! Ho capito! Cos'hai capito? Ora te lo dico! Non ci posso credere! Allora non sono matto! E non dimentico ciò che ho fatto! Ah, finalmente! E allora cos'hai capito? Ho capito! Tu non sei Alice! Ah, cappellaio, allora non hai dimenticato chi sono? No! Scusa, tu chi sei? Uffi, allora sei proprio matto. Dimentichi ciò che dici, ciò che hai fatto. No, non ho dimenticato ciò che ho fatto. Ho dimenticato ciò che ho detto. E sentiamo, cosa avresti fatto? Ho scoperto che questo aggeggio diabolico è interattivo. Vive e può comunicare con noi. Ma davvero? E come funziona? Aspetta, guarda, come ho fatto prima. Ecco, vedi? La nostra immagine si è bloccata. Hanno scritto. Uè, saranno dei Paesi Bassi questi. Uè, Pinocchio, ma pubblichi sempre questi due. Quindi siamo due. Uno e due. E posso anche rispondere, guarda. Scusa, tu chi sei? Babbo Natale. Ha fatto la battuta. È proprio dei Paesi Bassi questo. Sì. Però adesso dobbiamo capire con chi abbiamo a che fare. Cappellaio, ma tu ritieni che possano essere pericolosi per Pinocchio? Non lo so. Aspetta, mi è venuta un'idea. Vai vicino al pentolone di Merlino. A fare cosa? Un'altra foto, vai. Adesso prendi il mestolone, gira, perfetto, sorridi. No, va bene, fai con le labbra così. No, hai mai mangiato gli spaghetti? Bravo! Ecco, perfetto, hanno già scritto. State facendo le polpette a ragù, visto Fatina? E scrivi, sì, volete favorire? Perché sono pronte? Oh. Ma se dicono sì, dopo noi cosa facciamo? E niente, vediamo se sono brave persone. Bravo, vieni! Volete favorire? No, grazie, buon Pinocchio. Hai visto? Ha scritto buon Pinocchio. Significa che non parlano con noi, ma con Pinocchio. Con Pinocchio? Pinocchio!
Ma qui non c'è nessun Pinocchio. Sì, cappellaio, ma il telefonino è di Pinocchio. Di Pinocchio? Quindi io sono Pinocchio. Devo scrivere come lui. Oh, ho capito, ho capito, ho capito. Cosa hai capito? Che non sono Pinocchio. Aspetta, scrivo. Mi sono trasformato nel cappellaio matto. Ti piace? No, mi piacevi di più quando facevi il cantante. Questo cappellaio non se lo ricorda nessuno. Ah, ah, ah. Oh, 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 Alice, mi hanno spezzato il cuore, Alice. Oh, non fare così, cappellaio. Sarà uno stupido che non conosce la tua favola. Hai ragione, Alice, hai ragione. Adesso gli farò vedere io chi è il cappellaio matto. Sì, cappellaio, ma io sono la fatina, non sono Alice. Lo so. Fatina, ma anche tu che non ricordi la mia favola. E no, mio buon cappellaio, io la conosco benissimo la tua favola. Ah, zuz, e non sai che io dimentico tutto ciò che dico e tutto ciò che faccio. Scusa, tu chi sei? Prendi la tua valigia, riempila di magia e viaggia sulle ali della fantasia. Sognare non costa niente, basta solo qualche ingrediente, un pizzico di follia del cuore e della mente. Immagina un mondo nuovo con tante giostre sospese in volo, colline di cioccolato, nuvole di zucchero filato. Inventa un mondo diverso, un luna park fino all'universo, le stelle di caramelle, i pianeti come ciambelle. Immagina sognando, immagina pensando una fantastica realtà. Prendi il tuo zainetto, riempilo di tanto affetto e vai donando amore e rispetto. Sognare possono tutti, sia i cattivi e sia i brutti. Fai come la natura, da sempre i suoi frutti. Immagina un mondo strano come un circo al contrario.